sinistra 6 piena in destra 4 per sinistra 6 lunga in destra 4 in attenzione sinistra 2 gira per destra 3 piena stai a sinistra 20 destra 2 lunga e gira ripeto destra 2 lunga e gira per sinistra 3 20 destra 4 menti a vista attenzione sinistra 2 continua 3 molta attenzione tornante destro leva ripeto tornante destro leva subito destra 4 in no sinistra 4 sporca per destra 4 chiude 3 ripeto chiude 3 20 attenzione destra 3 per no sinistra 5 sporca 20 no sinistra 4 sporchissima per destra 4 sporca 30 rail sfiora destra in sinistra 4 secca in sinistra 3 sporca per no destra 3 30 sinistri attenzione destra 2 lunga e gira ripeto attenzione destra 2 lunga e gira 10 tornante sinistra 4ambionati tornantelungsso 10 20 dosso pieno 20 destra 6 20 attenzione destra 2 sali destra 2 sali ripeto sfinto sinistra 6 30 sinistra 5 piena 3 destra 6, 30, stai a destra, stop e sinistra 1, ripeto, stop e sinistra 1, subito, attenzione, spot e sinistra 3, gira, 30, stai a sinistra, ritarda, tornante a destra, ripeto, tornante a destra, subito, sinistra 6, lunga, in, destra 3, in, sinistra 2, ripeto, sinistra 2, un pezzetto aperto qua, in, destra 2, per, sinistra 3, continuo che trovai, 20, destra 5, per, sinistra 6, 20, la cappella, sinistra 6, in, attenzione, no, destra 3, secca, 60, al ceco, attenzione, ritarda, sinistra 3, ripeto, ritarda, sinistra 3, 50, 50, destra, attenzione, no, destra 3, secca, per, sinistra 5, lunga, in, attenzione, chi chiude 4, chiude 4, no, destra 2, secca, 10, tornantino, a destra, leva, ripeto, tornantino, a destra, leva, per, sinistra 3, piena, per, destra 5, attenzione, chiude 2, no, sporca, eh, chiude 2, sporca, bensì, attenzione, sinistra 1, torna, ripeto, sinistra 1, torna, destra 5, sparchissima, per, sinistra 5, subito, attenzione, destra 1, torna, ripeto, destra 1, torna, subito, sinistra 1, torna, 20, sinistra 5, in, destra 3, continua 4, vai, per, sinistra 5, sinistra 5, 30, al moretto, no, sinistra 4, sporca, 30, destra, destra 4, in, destra 2, pepeto, in, destra 2, 20 sinistri, destra 2, lunga e gira, 20, molta attenzione, sinistra 3, sporchissima, questa, ricordatela, eh, 30, tornante sinistro, ripeto, tornante sinistro, 20, tornante destro, subito, sinistra 4, per, no, destra 3, in, sinistra 1, giro, ripeto, sinistra 1, gira, 60, andi con calma, alle zebre, ritarda, destra 1, giro, ripeto, destra 1, gira, sinistra 3, piena, stai a destra, sinistra 1, gira, per, destra 6, 30, no, destra 3, per, no, sinistra 4, in, attenzione, ritarda, destra 2, gira e torna, ripeto, destra 2, gira e torna, 30, al muro, no, destra 4, meno, per, sinistra 6, in, attenzione, sinistra 3, secca, per, no, sinistra 4, per, destra 4, ok, per, destra 4, per, destra 4, per, sinistra 5, 20, no, destra 5, in, destra 4, sporca, no, in, destra 4, no, in, sinistra 2, gira, sinistra 6, lunga, in, destra 3, secca, per, sinistra 3, più, no, per, destra 4, attenzione, chiude 2, ripeto, attenzione, chiude 2, 10, dosso scendi, pieno, mi ricordo la discesa, attenzione, attenzione, destra 4, in, no, sinistra 3, in, destra 3, per, no, sinistra 4, 20, ad Ezebra, attenzione, destra 3, secca, 30, sì, destra 3, secca, meno, sporca questa, per, no, sinistra 3, continua, 5, in, no, destra 3, vai sporca, 80, 20, scusami, destra 4, per, no, sinistra 4, in, destra 4, 20, no, destra 3, in, sinistra, destra 3, in, sinistra 3, sporchissima, al palo, no, sinistra 5, piena, no, 20, no, sinistra 3, secca, sporca, in, destra 2, 20, sinistri, vai lo spazio, destra 4, veloce, no, 20, no, sinistra 4, sporca, tieni, in, attenzione, destra 3, secca, 20, no, sinistra 3, lunga, 30, no, sinistra 4, lunga, doppia, doppia, in, destra 4, continua, 5, 20, attenzione, su ponte, sinistra 2, doppia, per, destra 6, 20, attenzione, no, destra 4, lunga, tieni, per, sinistra 5, in, destra 4, meno, tieni, sporca, per, no, sinistra 4, attenzione, che chiude 2, sporchissima, 30, destra 4, veloce, e, no, molta attenzione, sinistra 3, secca, ripeto, sinistra 3, secca, 30, destra 5, in, no, sinistra 4, per, destra 4, sporca, per, destra 6, per, sinistra 6, 20, sinistra 6, rotaie, occhio proprio, ho sbagliato prima, 20, mossi, no, destra 4, veloce, tieni, 50, destri, attenzione, no, destra 5, menti, al pallo, destra 4, secca, non stare a sinistra, vabbè, 60, sinistra 4, mossa, 20, attenzione, sinistra 5, sporchissima, 30, al pallo, no, sinistra 4, lunga, lunga, sporca, e quella lunga, lunga, 20, sinistra 4, lunga, lunga, 20, sì, destra 4, mossa, per, sinistra 5, 20, sacrifica sinistra 6, secca, entriamo a destra, entriamo a destra la secca, qua, 20, sacrifica a destra, sporchissima, in, sinistra 4, doppia, la seconda, più di 3, in, destra 3, 20, sfera destra, per, attenzione, sinistra 2, gira, ripeto, sinistra 2, gira, per, destra 3, sporchissima, in, sinistra 4, secca, attenzione, destra 2, gira, ripeto, destra 2, gira, 30, destra 6, meno piena, subito scicca, ne entriamo a destra, staccala bene, 30, staccaporte, per, stop, sinistra 1, no, su fine,